Radio Doppio Zero, Radio Doppio Zero, suona ciò che ami, più suona e più l'ami. Tatà da tatà, Bitonto Folk Festival alla terza edizione, ovviamente un'edizione cresciuta ed evoluta in questi tre anni. La novità di quest'anno, la notte bianca nel bosco, quindi questo accorpamento di queste due manifestazioni, siamo stati lieti di poter offrire il nostro contributo musicale alla notte nel bosco, organizzata da Fareverde. Quindi abbiamo avuto, come stasera, i concerti di Fortunato Stillittano e Valentina Donato, direttamente dalla Calabria, con le tarantelle calabresi. Poi la pizzica stasera, quindi la musica in contemporanea, in tre piazze diverse, oltre piazza cattedrale, i Cordella Band in piazza Cavour, Fortunato Stillittano e Valentina Donato con il progetto tarantella in largo Gramsci e poi avremo gli amici di Fabula Nova di Molfetta nell'atrio San Domenico. Gli stage organizzati per poter far partecipare anche gli amici di Bitonto. Tutti i gruppi, come dire, famosi. Abbiamo i Sette Bocche stasera sul palco che ci allieteranno con le tamurriate campane, oltre che con le tarantelle cilentane e con le pizziche. Domani sera avremo gli Zimbaria, famoso gruppo salentino, che ci farà saltare e ballare per due ore a ritmo di pizzica. E poi chiuderemo noi con la musica della tradizione popolare bitontina con i Folchemicra. Radio 00, suona ciò che ami, più suona e più la ami.